Ciao, sono Flavien. In questa lezione scoprirai come si pronuncia il francese. Cominceremo con l'alfabeto e poi vedremo i principali suoni con la loro scrittura e soprattutto le differenze di pronuncia che esistono tra francese e italiano. Ti consiglio di ripetere ogni volta dopo di me e di mettere in pausa regolarmente affinché possa allenarti alla pronuncia. Attenzione! Questo video non è proprio un corso di pronuncia di francese e si svolge per chi parla già italiano, siccome ti parlerò solamente delle differenze tra francese e italiano. Inoltre, questa lezione non è esaustiva per non renderla troppo pesante, quindi alcune sottigliezze non sono spiegate. C'est parti! Cominciamo dalla base, l'alfabeto. In francese le lettere sono 26. Ripeti ogni lettera dopo di me e poi ripeti l'alfabeto intero. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. In francese le vocali sono A, E, I, O, U, Y e le altre lettere sono tutte consonanti. Prima di precisare ogni suono in francese, ci sono due cose importantissime da sapere. La prima è che la E finale è muta, a parte per le parole di 2 o 3 lettere. Non si dice je mange une glace, ma si dice je mange une glace. Vedi che si pronuncia solamente la E finale del je. Je mange une glace. Quindi la E finale è muta, ma anche le consonanti finali sono mute. A parte le lettere L, C, F, R, puoi ritenere Lucifer, le consonanti finali non si pronunciano mai. Mai, mai, mai. Ad esempio, non si dice le chat perd ses poils, ma si dice le chat perd ses poils. La maggior parte delle lettere fanno lo stesso suono nelle nostre due lingue. Comunque ci sono delle differenze. Vediamo insieme quali sono. Le consonanti sono le più facili, a parte per alcune che vedremo, sono tutte uguali tra italiano e francese. Cominciamo con la lettera C. La lettera C fa il suono K davanti una consonante o davanti le vocali A o U, come in italiano. Ad esempio, une courgette crue communiste. Une courgette crue communiste. Però, davanti le vocali E, I, Y, il C non fa il suono C come in italiano, ma fa il suono S, come la S. Ad esempio, cette cerise est acide. Cette cerise est acide. Sotto la C si può anche aggiungere una cédille per fare il suono S con la A, la O e la U. Ad esempio, j'ai reçu un garçon français. J'ai reçu un garçon français. Poi c'è la lettera G, la G in italiano.
Come in italiano, la G fa il suono G davanti le consonanti e le vocali A o U. Un grand gamin. Un grand gamin. Però, davanti le vocali E, I e Y, la G fa il suono J diverso dal suono G in italiano. Ad esempio, in italiano si dice genio, in francese génie. Genio, génie. Senti la differenza? Per fare il suono G con queste vocali, E, I e Y, basta aggiungere una U tra la G e la vocale. Ad esempio, la guerre de Guy. La guerre de Guy. La lettera H, H, in francese è proprio muta, neanche aspirata. Ad esempio, des haricots hachés. Des haricots hachés. Comunque, la H ha la sua utilità in francese quando c'è la C davanti. Una C più una H fa il suono sh. Ad esempio, j'ai acheté un chat. J'ai acheté un chat. Scusa, ho dimenticato qualcosa. La H serve anche a fare il suono F quando c'è una P davanti, come per la lettera F. Quindi PH fa F. Ad esempio, si ritrova dentro la parola pharmacie. Quindi la H non si pronuncia a parte quando c'è una C o una P davanti. La lettera J in francese, la I lunga, fa il suono J davanti ogni lettera. Je joue au Jokari. Je joue au Jokari. La lettera Q è sempre davanti la lettera U, sempre, e permette di fare il suono K, come per la K, K. Attenzione, è diverso tra italiano e francese. Ad esempio, in francese si dice quasi e in italiano quasi. Quasi, quasi. La lettera R si pronuncia un po' diversamente dalla R italiana. Si pronuncia R nel fondo della gola. Ad esempio, le chat ronronne tranquillement. Le chat ronronne tranquillement. Comunque, anche se non pronunci la R come un francese, non fa problemi di comprensione e si capisce benissimo anche se fai la R italiana. La lettera S in francese fa sempre il suono S, a parte quando si trova tra due vocali. In questo caso fa il suono Z. Per fare il suono S tra due vocali ci vuole una doppia S. J'ai des poissons à la maison qui sont absolument paisibles. J'ai des poissons à la maison qui sont absolument paisibles. Ecco, comincia la difficoltà. Non è tanto per le vocali in sé, a parte per la E e la U si pronunciano ugualmente, ma il problema viene dal fatto che in francese si combinano le lettere per fare nuovi suoni. Vediamo insieme quali sono. La A è uguale tra italiano e francese. Ad esempio, je parle allemand. Je parle allemand. Però la A si può combinare con altre lettere per creare nuovi suoni. La A si combina con la N e con la M. AN e AM, AN, AM fanno il suono ON. ON. Ad esempio, les enfants allemands mangent dans les champs. Les enfants allemands mangent dans les champs. Si mette una M quando ci sono le lettere M, B, P dopo.
tipo nella parola champ. C'è una P, quindi si mette una M per fare il suono en. La A si può anche combinare con la I per fare il suono E. Quindi AI fa E. J'ai fait du riz au lait. J'ai fait du riz au lait. Per finire, possiamo anche mettere la A e la U insieme per fare il suono O, come il suono della lettera O. Quindi è un po' diverso dall'italiano. Ad esempio, Austria in italiano si dice Autriche in francese. Austria, Autriche. Per fare il suono O esiste un terzo modo, oltre il O e la AU, e fare la combinazione delle lettere E, A, U e AU. Ad esempio, le beau dauphin d'or. Le beau dauphin d'or. La lettera più importante e più frequente del francese è la lettera E ed è abbastanza particolare. Per cominciare, il E in sé non fa lo stesso suono della E in italiano. E in francese, E in italiano. E, E. E, E. Je refais mes devoirs correctement. Je refais mes devoirs correctement. Però con l'accento grave o quando ci sono due consonanti o più dopo la E, il suono diventa E come il E italiano. Può anche fare E con l'accento circonflesso e con EI, ma sono dei casi molto più rari. Mon frère cherche une belle mère moderne qui fait la fête dans la neige. Mon frère cherche une belle mère moderne qui fait la fête dans la neige. Con la E si può anche mettere un accento acuto. In questo caso il suono diventa E come la E italiana senza accento. L'école fait réfléchir les élèves. L'école fait réfléchir les élèves. Il suono E si ritrova anche alla fine delle parole che si finiscono in ER, che sono i verbi infinitivi del primo gruppo. Si ritrova anche alla fine delle parole che si finiscono con EZ, che corrisponde alla flessione del voi. Vous devez manger. Vous devez manger. Come per la lettera A, la lettera E si combina con la M e la N per fare il suono en. J'emmène mes enfants en Argentine. J'emmène mes enfants en Argentine. Attenzione, EN fa sempre en a parte in due casi. Il primo è quello della coniugazione della terza persona del plurale, loro. La flessione di il e el plurali si finisce in ENT, ENT, ma non si pronuncia en. Infatti non si pronuncia. Mes amis mangent une glace. Non si dice mes amis mangeant une glace, ma si dice mes amis mangent une glace. La seconda situazione è per IEN, IEN, che non fa ian, ma yan. Yan, yan. J'aime bien ton chien. J'aime bien ton chien.
La E si può anche combinare con la U facendo E che si pronuncia come nella parola heureux. Ma si può anche pronunciare E come nella parola heure. Quindi EU può fare due suoni, E, O, E. EU si può anche pronunciare U per il participio passato di avoir. Je suis heureux d'avoir eu un ordinateur à Noël. Je suis heureux d'avoir eu un ordinateur à Noël. La I è uguale tra francese e italiano, solamente che in francese se la può combinare con la N e con la M per fare il suono un. Si può anche fare una combinazione di tre lettere A-I-N o A-I-M che fanno anche un. Le pain de mon cousin. Le pain de mon cousin. Dopo la vocale I abbiamo la O. La O è anche abbastanza uguale tra le nostre due lingue. In francese esiste la O aperta, O, e la O chiusa, O. Ad esempio, dentro la parola porte, la O è aperta, ma dentro la parola mot, la O è chiusa. Porte, mot. Si possono anche fare delle combinazioni con la O. La principale è per fare il suono con la N o la M. Le pompier monte dans son camion. Le pompier monte dans son camion. Con la O si può anche fare il suono WA, aggiungendo una I. L'oiseau mange une poire. L'oiseau mange une poire. L'ultima lettera di cui si deve parlare è la U. La U non si dice U come in italiano. U in francese, U in italiano. U, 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 U. Ad esempio, la voiture de Jules. La voiture de Jules. Invece, per fare il suono U come in italiano, ci vuole la O e la U. O-U fa U. Les bus rouges roulent sous le pont. Les bus rouges roulent sous le pont. Prima di continuare possiamo parlare rapidamente della Y. La Y, Y, si comporta come una I o anzi come una doppia I. Ad esempio, pagare si dice payer, come se ci fossero due I. Payer, payer. Come l'hai già visto prima, gli accenti si usano anche in francese, però la loro funzione è diversa di quelli italiani. In francese gli accenti servono a cambiare il suono della lettera E e non servono proprio ad accentuare come in italiano. Inoltre gli accenti si possono anche ritrovare su altre vocali, ma nella maggior parte dei casi non cambiano la pronuncia e servono solamente a distinguere due parole che si scrivono ugualmente ma che hanno un significato diverso. Ad esempio, U senza accento e U con un accento hanno un significato diverso. Quello senza accento vuol dire O, ora che quello con l'accento vuol dire dove. Comunque la pronuncia di U e di U è completamente uguale. La seconda precisione è per gli suoni detti nasali. In francese ce ne sono tre, ma sono fra i suoni più frequenti e soprattutto non sono facili da distinguere per chi inizia. I tre suoni nasali sono un, en, un, en, un.
On si scrive solamente O-N o O-M. En si scrive sia con la E che con la A, quindi E-N, E-M, A-N, A-M. Il suono un si scrive con la I o con la U, quindi I-N, I-M, U-N, U-M, anche se con la U è rarissimo. Prova a ripetere questa frase per fare la differenza tra questi tre suoni nasali. Mon tonton peint un plafond dans ma chambre. Mon tonton peint un plafond dans ma chambre. La lezione è finita. Puoi ritrovare la scheda di corso nei link sotto il video assieme ad una scheda riassuntiva con una tabella della fonetica. Se vuoi allenarti alla pronuncia, ti consiglio di prendere un libro in francese e di leggerlo a voce alta. Salut, alla prochaine!